degli ottimizzatori. No, non la grande capacità nostra, È una qualità totale. è la qualità di mettere insieme tante cose, di farle funzionare e di arrivare nei tempi, peraltro, nei tempi no. Sì, no, è dura. Soprattutto Questi sono tutti usati gli aspetti ottimizzati. Bene. Comunque è una roba. Facciamo adesso fresco, poi Ascolta, quanto vale più o meno? Perché quando la radiatura parla Parecchio che ne basa un sale in cucina adesso nel 2007. Passa. quanto vale, quanto sta pagando su robe diverse. Purtroppo è stato seconda di dove le spedisci, perché c'è Purtroppo non prezzo Presidente. tra 8 e 10 scavo, perché speravamo di fare lo scavo. Più vicino il comitato cosa porta per migliorare la perché di fatto poi restava a beneficio di tutti, quindi poteva essere uno stima. Dopo che si Ma ragazzi, dovete girarvi. dire poi nei posti giusti, il canale È l'unico che si mette E questi dove va? Dove va in studio, quelle immagini non ti vedi neanche la Ciao Presidente. Si vede qua? Posto? Ilaria, lei vai avanti, Grazie. io sono più alto. Ci vuole poco. Siete pronte? Non fare così. Sono pronte. Sì, va bene. Prima... Lo siamo, facciamo una ragazzi? volta solo, Sì, che poi non mi dite, perché ho un po' di fretta. va bene. Vai. Va bene. Bene, cosa simboleggia questa inaugurazione? Beh, la sublimazione dell'imprenditoria veneta, della saper mettere in rete eccellenze e realizzare opere come queste, che sono le opere più grandi al mondo, diciamolo, sono gru che andranno al porto di Cipro, sono alte 141 metri e sono realizzate tutte made in Veneto. Ecco, cosa cambia da oggi per Chioggia? Cambia che questo è un buon inizio e pensiamo e speriamo che non sia anche la fine, nel senso che arriveranno altre commesse del genere, ma soprattutto si va a verificare anche che a Chioggia si possono realizzare grandi opere uniche al mondo. Presidente, lei poco fa ha parlato delle grandi navi fuori dalla laguna. Assolutamente no, fuori dalla laguna vuol dire non avere più la crocieristica, portiamo fuori le grandi navi da sopra le 40.000 tonnellate fuori dal canale della Giudecca, dal bacino San Marco. Ecco, per quanto riguarda invece il deposito di GPL, lei ha incontrato prima i comitati, che cosa vi siete detti? Qual è il punto della regione? Ma guardi, totale disponibilità e sintonia. Noi adesso andremo, dopo la sconfitta al TAR, andremo in Consiglio di Stato e difenderemo le nostre tesi, che collimano con quelle dei comitati, nel senso che secondo noi ci sono dei vizi di forma rispetto a tutta la procedura sulla quale vogliamo avere chiarezza. Quindi diciamo sposate la linea dei comitati? O viceversa, visto e considerato che la Regione porta avanti da sempre il tema della chiarezza su tutta questa pratica. Chiarezza è fondamentale anche perché ne va ovviamente delle vite delle persone. Presidente, cambiando argomento, parliamo di vaccini, c'è stato un dietrofront da parte del governo, come commenta? Ma guardi, io non sono contro le vaccinazioni, lo si sa, sono per un modello di vaccinazione che è quella della non coercizione che hanno altri 15 paesi europei, ma questo non c'entra nulla con le scelte del governo. Il governo ha scelto ovviamente di verificare le autocertificazioni e questo è un diritto che il governo giustamente ha esercitato. Ecco, nei giorni scorsi gli industriali veneti hanno attaccato il governo, hanno detto siamo pronti a scendere in piazza. Per avere, insomma, dal momento che non vedono da parte del governo un atteggiamento positivo nei loro confronti, non sentono nulla di nuovo proposto in plato. Ma guardi, io penso che potrei rispondere con le parole del Presidente Boccia che ha detto che comunque, rispondo con le parole del Presidente Boccia che ha assolutamente sottolineato ad esempio le dichiarazioni del Vice Premier e il Ministro Salvini, che ha parlato appunto di nuova finanziaria, quindi nuova legge di stabilità e di attenzione al mondo delle imprese. Poi tutti i governi vengono valutati sul campo e dai fatti. Oggi siamo ancora in una fase preventiva, direi di attendere, anche perché poi la legge di stabilità darà anche, come si può dire, la direzione rispetto alle scelte che il governo farà per le imprese e per i cittadini. Tornando un po' sul territorio, nel Trevigiano un episodio di